Scopriamo come si creano le forme su questo applicativo. Per prima cosa creiamo una nuova composizione. In questo caso i parametri li lascio così come sono, non sono importanti ai fini di questa dimostrazione. Per creare una forma qualunque la prima cosa da fare è selezionare uno degli strumenti forma. Qui come possiamo vedere tenendo premuto possiamo selezionare la forma che vogliamo. Cominciamo da un rettangolo. La prima cosa da notare è che quando selezioniamo questo strumento le opzioni qui cambiano. Infatti come opzioni abbiamo a disposizione riempimento e tratto e altre due opzioni che per il momento non sono selezionate. Nel momento in cui andiamo a creare una forma vediamo che il colore di riempimento è giallo e il colore del tratto è bianco. Lo spessore del tratto può essere gestito cliccando e trascinando su questo numerino. Una volta che abbiamo creato una forma possiamo con lo strumento sposta possiamo prenderla e posizionarla dove vogliamo o possiamo allinearla. Ora avendola selezionata possiamo gestirne il colore cliccando sul bottone del colore e lo possiamo cambiare con uno qualsiasi nostro piacimento. Stessa cosa possiamo fare con il tratto. Una cosa importante è che per eliminare il colore bisogna cliccare sulla parola riempimento o sulla parola tratto e selezionare l'opzione nessuno. Sempre da questo pannello è possibile selezionare l'opzione gradiente sia lineare sia radiale ed è possibile selezionare i metodi di fusione che sono gli stessi di Photoshop. Inoltre è possibile selezionare l'opacità solo del riempimento o solo della traccia. Le opzioni sono esattamente uguali. Semplicemente una delle due agisce sul riempimento e l'altra agisce sulla traccia. Un'altra cosa da notare. In questo momento io ho il livello forma 1 selezionato. Le opzioni di cui parlavamo prima erano queste. In questo momento sono evidenziate perché io ho selezionato il livello forma 1. In questo momento se io dovessi creare un'altra forma in funzione del fatto che lo strumento Crea Forma è selezionato andrei ad aggiungere un'altra forma al mio livello forma 1. Infatti vediamo che abbiamo rettangolo 1 e rettangolo 2. Se invece io avessi selezionato lo strumento Crea Maschera con la mia seconda creazione avrei creato una maschera sul rettangolo 1 che avevo già creato. Ora è importante notare che nel momento in cui io ho selezionato il livello forma 1 se faccio una modifica di colore vedremo che la modifica verrà applicata a entrambe le forme all'interno. Questo è importante perché nel caso volessimo applicare gli stessi parametri a tutte le forme possiamo raggrupparle in questo modo all'interno di un unico livello forma. Se invece io volessi gestirli separatamente lo posso fare semplicemente selezionandoli. se io seleziono rettangolo 2 in questo momento non sto agendo sul livello forma sto agendo solo sul rettangolo 2 e quindi posso apportare le modifiche che preferisco solamente sul rettangolo 2. cose importanti da sapere lo strumento rettangolo consente di creare un rettangolo in maniera assolutamente libera se voglio creare un quadrato perfetto tengo premuto shift in questa maniera ancoro il rapporto tra il lato lungo e il lato corto che diventano uguali se io volessi creare un'ellisse invece lo posso fare con lo strumento ellisse valgono le stesse regole se tengo premuto shift diventa un cerchio perfetto se volessi creare una stella posso farlo molto tranquillamente con il mio strumento stella nel mentre che lo sto creando io non ho ancora rilasciato il mouse posso con i tasti direzionali in alto e in basso dirgli quante punte voglio e con i tasti destra e sinistra posso decidere la morbidezza degli angoli mentre con shift ancoro la direzione la rotazione scusate così è libera con shift è ancorata esiste poi lo strumento poligono che funziona in maniera simile allo strumento stella ovvero con shift lo ancoro ancoro la rotazione quindi sarà dritto con i tasti direzionali in alto e in basso decido quanti angoli avrà il mio poligono e con i tasti destra e sinistra decido quanto saranno morbidi gli angoli e con i tasti direzionali in alto e sinistra